SIGLA Dopo 18 anni di mediocrità, ho trovato il posto in cui brillare. Sono nata per essere una vampira. Sei bellissima. Abbiamo la stessa temperatura. Non mi aspettavo che sembrassi così... tu. Devo informarvi di un delitto. I Callen hanno commesso un crimine orrendo. Lei è mia figlia. I Volturi pensano che sia una bambina immortale. È stata partorita, non morsa. Cresce a vista d'occhio. Non mi dire. Mantenere il nostro segreto non è mai stato più indispensabile. Cosa c'è? I Volturi. Vengono a prenderci. Se conoscessero la verità, forse li convinceremmo ad ascoltarci. La mia famiglia è in pericolo. Aiutatemi. Ci uniremo a voi. Ci batteremo con voi. Guarda quanti occhi rossi. Non gli permetterò di farti del male.